38, 38 come Ruth 38 Sì, una super ruota Allora signori, adesso tutti così, tutti così Le mani, le mani nelle tasche Avete visto come sono? Se non fare così Allora forza, prendiamo un'altra telefonata Prima del gran finale della puntata di questa sera Pronto che sta per entrare in questo nostro saloon Allora, pronto? Pronto? Buonasera a te Buonasera, sono Monica di Ardenno Valtellina, Sondrio Ciao Monica Benvenuta Monica Anche di parte dell'amici del country in line and dancing All right Sì, volevo salutarli, sono un'allieva della Lara Ci vediamo giovedì E volevo in occasione fare tanti auguri ai miei zii Gian e Renzo Che oggi è il loro cinquantesimo anniversario di matrimonio Bene, auguri anche da parte nostra Ciao Lara L'avete inquadrata Lara, cosa succede giovedì? Avete le lezioni? Sì, abbiamo le lezioni La prima lezione è la postura, vero? Praticamente sì Quindi mi raccomando, ecco Le mani ben in vista E comunque un po' in tasca, un po' no Grazie Monica, ciao Ciao Monica E allora, beh Mattei, voi dovreste salire sul nostro palco intanto E noi salutiamo l'ultima telefonata Pronto? Pronto? Buonasera a lei, con chi parliamo? Vieni di qua Con Lucia Lucia, ciao, buonasera Lucia, benvenuta Ciao, ciao, genio No, ascolta Dimmi Io volevo chiederti Ciao, buonasera, ciao Ciao Saluto tutti lì nello studio Grazie Poi volevo chiederti Sì Domenica, dove abiti tu? A Spezzano, qui a Bergamo Mi dicono che è stato risolto il problema Adesso controlliamo domenica Guardaci domenica Se ci dovesse essere di nuovo questo problema Richiamami, va bene? Mi dicono che è stato risolto Se lo dice l'assistente del studio Sì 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 Eh, va bene allora Va bene Grazie per la segnalazione Io ti saluto tanto Ciao Lucia Saluto tutti gli alfini Grazie a te Grazie cara Ciao E noi intanto salutiamo tutti i nostri amici degli spettatori Perché giustamente Così chiudiamo la puntata di questa sera L'appuntamento E per la prossima settimana Perché la prossima settimana Facciamo un'altra puntata Di tutta un'altra musica Ciao Ciao E seguiteci anche domenica La pigna, la maminga Guarda che calchera Legna virta, legna virta Cazzo che scichera Stasera sono igro Mi sede l'inchiostro Sono cinque stulecci Ma di sì il mio padre nostro Stecca dei nazionai La degni su talcosin È una bottiglia piena Se sono al comodin Sosciopà, sosciopà Nazionale per fiatà Sosciopà, sosciopà Botiglia per cantar La vita l'è una röda La galà gira Chapa la bella bella Chapa la bella bella Chapa la bella bella Chapa la bella bella O il mio padre crediva Il crediva fino a ier Che sarebbe diventa Un avvocato, un ingegner La mamma anche l'è la continuava a stare Mi sono a testa amata E stare con te fa In quel tempo confundivi La noc' per un dì Festi, bischi Passavano al benedì Sono mai stan' galera Però su sta vissin' Colpa d'un pilla Che la perde un borsin' Sosciopà, sosciopà Nazionale per fiatà Sosciopà, sosciopà Botiglia per cantar La vita l'è una röda La galà gira Chapa la mella bella Chapa la mella da La vita l'è una röda La galà gira Chapa la mella bella Chapa la mella da Mi ero meco scritto Perché si c'hanno a paul E' un bravo a vedere Tu si parla più di sull'autau Pagavi, pagavi Litri di champagne E con i doppi sei sinceri Insieme a fare il bai La moglie e la figli L'hai messa a pa di triunfa Incazzati, incazzati Col suo home e col suo pa La vegia, la conveve Insieme al professor Invece, la penina La dà ve sposando tour Sosciopà, sosciopà Nazionale per fiatà Sosciopà, sosciopà Botiglia per cantar La vita è una röda La galà gira Chapa la mella bella Chapa la mella da La vita è una röda La vita è una röda La vita è una röda La vita è una röda